In voltini di verza Lavare le foglie di verza e tagliarle a metà scartando la parte centrale Cuocere la verza in acqua bollente per 2 minuti e scolarla in una ciotola con acqua ghiacciata Tritare grossolanamente le noci e tenerle da parte Tagliare julienne, cucchina e carote puoi affettare la cipolla Scaldare l'olio in padella e cuocere le verdure per 5 minuti mescolando spesso Trasferire le verdure in una ciotola e lasciarle intitidere Aggiungere sale, pepe, noci, albume e pangrattato, poi mescolare Mettere un cucchiaio abbondante di verdure su ogni foglia di verza e chiuderle a involtino usando qualche stuzzicadente Scaldare l'olio in padella e rosolare gli involtini su ogni lato Aggiungere una tazzina di acqua, coprire con un coperchio e cuocere per circa 5 minuti Togliere gli stuzzicadenti e impiattare Buon appetito!